a stora qui non via stella sapete e l'ora di Yuga e l'ora non parò dove partire l'ora di Sabianto dunque di insieme Salve a tutti e buonasera, ringraziamo di essere con noi in via Stella, felice di ritrovare i Padula insieme ai Sabiantoni. Come tutte le sere, raccogliamo le nostre squadre, squadra di Giovanotti e Gunuscimia, il gruppo Alzittoni, potete cercare Romain, Thomas, Mathieu, salute. Salute. Non ci rammentate quali siete? Dunque, il gruppo Alzittoni, dunque, cantatori e musicanti? Sì. Tutte e tre? 2 musicanti e 2 cantatori. Che canzoni? Corse e francesi. Per esempio? Canta di tutto? Di tutto. I chiami, i movrini, canta, l'arcugi. Portateci una chitarra. No, mica varia. Appassionato di rally di noi. A gioco. E mi piace a Gila. Voilà. E ti la gioca stasera contro amatori di scacchi. Si chiamano Ettore Storte, a Guglielmo, a Leo, a Tiare e Patricia. Salute. Salute. C'è la Lega Corsa di scacchi qui, mi si pare, il presidente. Vai, due parole in ta squadra, ben intesa, lì. C'è una giovane che gioca, a sua mamma appena ci ha conosciuta, è stata appena ci ha vigliata, deve essere a nuova piazza, mi ha detto Leo Bagidù, e Patricia che è di noi nell'organizzazione di Lega Corsa. Due parole in ta Lega Corsa? La Lega Corsa è un grosso associo, posto che abbiamo formato 45.000 giovani corsi in tutto tempo scolare questi 20 ultimi anni, abbiamo una ventina di persone che ci lavorano e abbiamo più di 300 gente che ci danno un corpo di mano e dunque è veramente un associo abbastanza denso, esemplare. Esemplare e poi abbastanza maggiore a livello nazionale, ci va a dire di noi. Infatti siamo vieri di dire che siamo un Guinness per capo d'abitanti di un numero di giocatori in un mondo usano. Non c'è mica un paese in un mondo dove c'è tanti giocatori di scacchi, dunque ne siamo vieri. Dunque io sono minoritario, non gioco mica io. Mamma cerca di convincermi. Ma troppo tardi mi si Posso dire una parola, voglio salutare a Patrizia perché la ho conosciuta, gioca. A me Sabiantone, a me Patrizia Catacega. Tutti i casi io voglio dire di noi che ciò che l'ha fatto il nostro presidente della Liga Scacchi è un'opera maggiore e ciò che è interessante è tutta questa formazione di Sigerbelli, di nostri giovani che hanno fatto corsi di domani e il fatto che li giochino così tanti numerosi a scacchi ad avere una generazione di gente, di giovani aperti. E Sabiantoni, perché chi scacchi si sa che è un sport cerebrale assai, che porta assai, che apre assai e che dà una visione strategica, mi pare, di un mondo e di una società, dunque ciò che ne abbiamo bisogno per domani. E giochiamo a raffica. Giochiamo a raffica, è semplice, conoscete il gioco, ci vuole rispondere il più presto possibile a ogni poche di domande, mettete le mani non tu fondo, ascoltate la domanda, picchiate il primo, rispondete bene, pigliate 20 punti. È semplice. C'est moins compliqué que les échecs, ça. Prima domanda. In che gara si cambia di treno per andare in Calvi? Pontereccia. Patricia piglia sai il treno, Pontereccia. Risposta unica. Giulia bella comunque. Un treno che lo guia. Pianamente bene. Un altro. Oh non. C'est une honte, monsieur les auteurs. Ai scacchi. Non rispondo mica. Ai scacchi. Che colore principia una partita? I bianchi. No. Va giù provato, È di sicuro i bianchi. Sono sapete mica voi. Bon, questa è una domanda a favore. A fiducia. Bello regalo. Che prodotto fu popolarizzato dall'aiacino François Coty?
Chi prodotto fu popolarizzato dalla Iacino François Coty. O Brovum. O Brovum, ça sent bon pour vous. Risposta buona. Non, j'attendais que Patrizia dise un truc, mais bon, on n'a pas envie, alors bon. No, No, François tu Coty dirai, tutto ognuno conosce. Oui, c'est le stade. È diventato... ha fatto fortuna con Brovum. C'est le stade. Continuiamo. Chi rugione montagnoso di China a come capo spirituale o Dalai Lama? O Tibet. Le Tibet, risposta buona. Da 59 è occupato da Guina o Tibet, e o Dalai Lama è in esilio in India, o capo spirituale e politico di Tibet. L'ultima domanda di Sara Fica, chi arnese campagnolo a lama, con appunta inturtiata, adobrato battaglia e vantato in una canzone di noi, una canzone tradizionale. Rustadia. La Rustadia, risposta buona. Ascoltate. Una rustadia si sa gente da costa, ci vuol che vuoi fare bella posta. Ecco. Avete 60 punti, avete 40 punti, siete a tocca, bravi, dopo a Sarafica. E continuiamo giocando a Variavia. A Variavia, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene e pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo un'altra squadra. E ora cominciamo con la squadra di un gruppo al Zittono. Prima domanda e dopo le proposte di Patrizia. In espressione sacco iotto, un tene a rito, sacco pieno, un po' di imba. Di chi si tratta? Sacco iodo, un po' starito, sacco pieno, un po' di imba. Si tratta di avame, di isoli o di asalude? La santé, no? Avame, Avoir faim. isoli o asalude? Allez. Avam. Avamo un sacco iotto. Zaccoiotto. Sacco iotto, risposta buona. Bravo. Tocca a noi e Torre Storte. Ma siete mica storti? Direbbero Ah, a ma- poesia. Ah, bon, d'accordo. In Catalogna, che cosa è a segniera? A segnera in Catalogna dunque di un piatto di sardelle, a bandera catalana o una signora. Figlioli. Sarà mica una donna, proprio riavvincata. Tu parles pas espagnol, toi? Una donna. La- Ma donna per Segnera. Giusto appunto. Toi, c'est pas donna, toi, c'est justement. Je pense à dire. Una bandiera. No? Che c'era Maria? Siete mica la consenta, no? Ah? Siete la consenta o no? Vi daremo. Ah. No, ma siete da consenta o no? Yeah. Bon, ça va alors. Perché non tesi una donna, una segniera, una signora, parchi mica. No, una bandiera sì. Risposta buona. A bandera di sicuro, fondo oro con i frigi, 4 frigi rossi. E dopo più tardi c'è un'altra bandera che si chiama, non so mica come, ma infine c'è una bandera più popolare in cui l'hanno aggiustato a stella in un fondo turchino in omaggio a Cuba che aveva avviato l'indipendenza di Beta a Spagna. Bon, mettila lì, j'étais pas né a Zorgo, ma forse l'avete vista a televisione su film. Chi attore un giocamica in un film Le jour le plus long, girato in Saleccia in 1962, Tra Anthony Quinn, Henry Fonda o John Wayne, qui è un giocamica del jour le plus long. lequel des trois ne joue pas dans Le jour le plus long? Anthony Quinn, Henry Fonda, John Wayne. Anthony Quinn, Henry Fonda, Fonda, no? John Wayne. Fonda. Fonda, un culotti bleu. E Fonda c'era in un film Le jour le plus long. John Wayne dit no, Anthony Quinn no. Ecco,
Erano i parecchi, Patrizia. C'era anche Sean Connery, Clint Eastwood, non so più io. Robert Mitchum, Polanka, di noi, che cantava, Richard Burton. C'era anche Bourville. È vero. Cercavo Usovello. Hanno scelto a Sale, cioè per Biaghi e Biaglia in Normandia, all'epoca erano già colme a costruzione, dunque era impossibile di arrivare a questa scena in scalo di Normandia. Dunque Sale all'epoca era un deserto. Vero. L'ultima domanda di Savariavia. Seconda leggenda, chi dea romana è associata a un paese capicorsino di Barretali? Allora, associata a un paese di Barretali, c'è una dea romana, come si chiama? Si chiama Minerva, Diana o Venere? Sa dea, Minerva, Diana o Venere? Paese di Barretali. La déesse romaine associée au village de Barretali. Mi scuso per i miei amici di Barretta, les ho sbagliati, moi. Di a Venera, no? Venus dunque, Venus. Mandate pure lettere di scusi, Cominciate a Minerva. Minerva. A tempo di Barretali, a Gumuna e Barretali, ma u bodio di Minerbio. Un paesolo in Minerbio, che faceva parte di Barretali. Infatti, ella, sa dea Minerva, aveva avuto, infine, una relazione con Dio, e dopo ella l'ha lasciato gore, e tanto è perduta, poi ad un battello guiso servi e scalata in Corsica. E dunque, in omaggio a sa dea, hanno fatto su paese che hanno chiamato Minerbio. Sarà vero, non so, ma c'è la leggenda che dice così. No, ma io a dire come Elia, sono troppo giovane, non l'ho mica conosciuta. Bon, se ti tocca, 60 punti, 80 punti, dunque, però tutto si passa. E giochiamo a trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. Ora comincia. Ancora a trappola di un gruppo Alzitono ha été preparato una domanda. Bon, allora, se le rispondono bene, pigliano 40 punti. Se li si sbagliano, vi regalano di 20 punti. Quantunque. Vous n'aurez pas travaillé pour rien. Bon, appassionato di rally. Ma cantano di noi, dunque, chi scegliamo, a musica o rally? A musica. Dunque mi ha parlato di rally. Allora, chi era la particolarità di un copilotto di Petru di Barbazza in un giro di Corsica di 1958? Chi era la sua particolarità su copilota? Questa è una vera domanda. La partita ha una particolarità conosciuta. Era cieco. No, un bello che è, vi scuso per ello se lo era mica. On va là-bas. Un bello che è. Con braille buiava. Di sicuro. Non cassa con le mica un pilota, dunque. Bon, una sapete mica, dunque. E quando va lì chi era un gioco curato, era un prete, l'Abbé Martini, di un paese d'Affa che era appassionato di rally all'epoca, faceva i rally con certi piloti. C'è qualcuno che ha fatto un giro di corsa senza un permesso. Era un'altra epica. Bon, bella trappola, abbiamo imparato qualcosa. Un era mica cieco. Oui, c'est un compris des gigs. Oui, Puglia, ma no, via beh. E voilà, appena di storia. Quale ha scritto? Les hommes naissent libres et égaux entre eux. Quale ha scritto? Les hommes naissent libres et égaux entre eux. Question étrangère, ça. On l'a su, hein. Question étrangère. Oui. Pasqua Paoli.
On est passé à ça. On est passé à ça. Non era mica Pasquale, Paoli. Era Jacinto Paoli. Jacinto Paoli. Ah, pas question étrangère, du No. coup. No. Perché aveva scritto in 1732, quando lo scriveva O preambolo. o preambolo della Carta di ciò che doveva essere il reamo di Corsica. E sapete ciò che dice la Costituzione francese? Les hommes naissent Les hommes naissent libres et égaux en droit. en droit. Mica entre eux. On n'était pas loin en tout cas. Hein. Ma, comunque. Oh, si ne sospirati, Allora, si ne sospirati assai. A Corsica ha dato l'esempio a nazione di un mondo. Ben, peccato, ma avete preso 20 punti con tu, 80 punti, 100 punti siete sempre in testa. E giochiamo a un Shop Cup. Bon, un Shop Cup di stasera, manco bisogno dell'aspirina. Allora, 4 indizi. Al primo indizio ti hai un'idea, pigliati 60 punti. Se ho trovato ben intesa, se vi sbagliate vi cacciamo un'onda. Se avete una proposta, fate lavoro. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Patrua su Shop Cup di stasera, il primo indizio di Patrizia. Bon, sono nato in una città famosa per uso Lione e certi mi trovano una somiglia con Mr. Bean. E quelli è vero, eh? Qui è mogacciate un anno tanto fatto ride. Meno male che oggi è quasi più così vita di me. Lyon, c'est quoi le lion? C'est quoi le lion? Né dans une ville connue pour son lion, et certains trouvent que j'ai des airs de Mr. Bean. Ici, mes sorties ne faisaient pas rire, mais aujourd'hui, on ne m'écoute plus trop. Ah, Un'idea. chevènement. Par chi chevènement? Per qu'on fasse mica rire, eh? Ah, ma sa di sicuro, non è mica Mr. Bean, sa di sicuro. Ma. E poi dopo, Hein? Il nato- Eh ben, è nato in Belfort. è nato in Belfort, Belfort. la cité du lion. E basta. Perché due indizi mi dite Jean-Pierre Chevènement. Chi ne pensate? Chi ne pensate? Mi sto a mancare appena che la piedro io. Tu subito. Par chi mica, si può dire, par chi mica. No, perché- No, è par chi mica. Poi Ma tu conosci da Mr. Belfort, Bean, devi lavorare, Mr. Bean è di tutto quello. Ah, si on donne la bonne réponse sur le physique, alors on dit oui. Risposta buona. Come sale? Je ne connais. Je vais dire Belfort. Dielo che aveva detto un ministro sa ferme sa gueule o sa démissionne. Hein, Léo? Ho avuto l'occasione di conoscere in Belfort perché era vicepresidente della federazione francese di scacchi e abbiamo organizzato un campionato qua là. E mi è venuto subito la sua faccia di Bean. A Zobaccia. Assai popolare dunque in Corsica, l'abbiamo capito. Bon, un ministro che gli piace assai a Corsica e i corsi. On abbiamo più a pubblicità, continuiamo, Laurent. Rien à dire. Voilà. Bon, 120 punti. Ma i nostri sapientoni sono Ettore Storti con 150 punti, bravi. Regali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogasa con creazione programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. E posso dire buon appetito. Venite a giocare con noi, sabiantoni.tv, venite pure. E così sarete alla piazza di squadre di stasera e potete sciaccamanare due belle squadre. Ringrazio il pubblico di noi e a me Sabiantoni, a me Patrizia. Buonasera. Da qui una stondetta l'informazione non sta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao.